Non è che si pretenda di vivere mille anni o un milione di anni, ma giusto il tempo di leggersi tutta la letteratura, giusto il tempo di guardare tutti i quadri, giusto il tempo di contemplare tutte le statue, giusto il tempo di innamorarsi seriamente, giusto il tempo magari di concepire un figlio. Non è che si pretenda di vivere mille anni o un milione di anni, ma giusto il tempo di leggersi tutta la letteratura, giusto il tempo di guardare tutti i quadri, giusto il tempo di contemplare tutte le statue, giusto il tempo di innamorarsi seriamente, giusto il tempo magari di concepire un figlio, anche a 999 anni, chi lo sa. Ma non perché si voglia vivere mille anni, ma perlomeno avere il tempo di fare la pace con chi si è litigato, magari giusto il tempo per sentirsi un po' meglio con se stessi, giusto il tempo per andare a fare un ciretto in uno spazio, giusto il tempo di mangiare senza sempre preoccuparsi per la salute, giusto il tempo di ascoltare tutta la musica possibile, giusto il tempo per poter amare, non sempre di corsa, perché Dio mio devo andare a lavorare, Dio mio la mamma da sola, Dio mio non mi sento bene, Dio mio perché non esisti tu, ad esempio, che dicono tutti che ci sei, ma io non ti credo proprio per niente, ma per niente, ma hanno rotto le palle con le loro favole fatte apposta per farci star male, basta, grazie, mi tengo il mio sano ateismo, ma non per vivere mille anni, ma proprio per poter assaporare meglio le cose, per poter capire meglio le persone, per suggerire la matematica, per suggerire la fisica, per suggerire qualche lingua straniera, fare dei viaggi, vedere le piramidi, vedere il Parthenone, tornare a innamorarsi dell'opera d'arte, della Nichi di Samotraccia, mamma mia, è stata un'emozione quando ero giovanissimo, vorrei che lo fosse anche a 99 anni, a 999 anni, giusto, non per vivere mille anni, ma per poter conoscere meglio anche la morte, perché ce la raccontano, intanto comanda lei, intanto non sai mai, ogni volta che fai un esame non sai mai se c'è la sorpresa che ti porterà via, giusto in tempo, per poter capire, se si vivesse, non dico mille anni, ma 999 si, per poter capire tante cose, oppure per non capire più niente, una grande liberazione, un'idiozia però boccaccesca, un'idiozia ridanciana, un'idiozia che manda a fanculo tutti, quelli che ti hanno fatto soffrire, quelli che non hanno voluto capirti, perché ti capivano benissimo, ma preferivano non capirti, giusto quei 999 anni, di più, di meno, un geretto nello spazio, qualche lingua straniera, un bel po' di letteratura, tanto amore, ma amore, amore, onnicomprensivo, amore per se stessi, per i nostri cari, per gli amici, e amore per la persona che ci amerà 999 anni, come noi stessi. Lontano, da lontano, ti distingo, un puntino indistinto, io ti credo da lontano, un pensiero di istinto, una ragione che non ho e neanche voglio avere, un'idea di istinto colore, se diventi una mia ossessione, ossessione già, no, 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 da lontano, ti distingo, un ciglio, su questo viale, aria nell'aria dell'aria, oppure dimmi tu come, da lontano, da lontano, da lontano, da lontano, da lontano, omm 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 mmmm